Nelle vetrine della Galleria Il Melograno di Livorno, trovate questa settimana le opere dell'artista livornese Brian Guidi. Brian adopera i pennarelli a china sulla tela, e quindi completa con il colore. Bianco, rosso e nero sono la sua tavolozza. Figure tormentate, contorte, formate da innumerevoli tratti, macchiate di tinta, sono protagoniste di questo ciclo, senza titolo, che esplora, senza veli, la nostra umana realtà.